Le elezioni amministrative del Regno Unito risultano in una sonora bocciatura dei due principali partiti britannici. A spoglio in corso, i conservatori hanno perso ben 480 seggi su 8.000 e il Labour 80. Sul voto, che ha coinvolto quasi 300 consigli comunali in Inghilterra e tutti quelli dell'Irlanda del Nord, ha pesato la gestione Brexit, considerata fallimentare da parte della Premier Theresa May e della sua maggioranza. Ma neppure il Labour può sorridere. Volevamo fare meglio, ha dichiarato il leader Jeremy Corbyn, a trarre beneficio i partiti più piccoli e indipendenti, tra cui i liberali democratici e i verdi, entrambi anti-Brexit. Alle elezioni europee tra poche settimane i due partiti principali potrebbero essere spazzati via in molte aree del paese, in particolare i Tories, dal momento che i partiti pro-Brexit non sono stati coinvolti in questa tornata. Quindi a chi voleva esprimere dissenso nei confronti delle forze di governo rimanevano solo i partiti minori, quelli schierati per il Remain. Un'eredità della Brexit potrebbe essere dunque la fine del bipolarismo anche nel Regno Unito, una prospettiva allarmante per il primo ministro, soprattutto in vista delle elezioni europee. Un nuovo sondaggio dai Tories in calo al 13%, il Labour secondo partito al 21% e il neonato Brexit Party di Nigel Farage che volerebbe al 30%.